Dedicato al mio papà e a tutti i papà del mondo, 19 marzo 2020. A compirar l'anello, sì, sì, ci voglio andare. E se lo lasso in arno, andrò sul ponte vecchio, ma per buttarmi in arno, mi struggo e mi tormento, o te vorrei morir. Babbo pieta, pieta. Babbo pieta, pieta. Babbo pieta. Grazie.